La prima considerazione è che abbiamo fatto un buon compleanno, lo dico con sincerità, lo penso ripensando a cosa abbiamo fatto, a cosa eravamo un anno fa. Eravamo un po' di amici che hanno lanciato un manifesto, punto, e allora non immaginavamo un percorso così intenso. Poi dopo il lancio del manifesto abbiamo cominciato a fare alcuni incontri e la gente ci ha chiesto: e adesso? E quindi abbiamo cominciato a dire: beh, ma non siamo più un manifesto, siamo un movimento, e abbiamo cominciato espressamente a chiamarci movimento politico. Abbiamo fatto tanti incontri in tante città, qui sono stati ricordati i luoghi bellissimi, le serate, gli incontri che abbiamo avuto. Oggi abbiamo fatto un bel passo in più. Intanto abbiamo visto e sentito, abbiamo volutamente, ringrazio anche gli amici che in realtà più per colpa mia, che ho portato via molto tempo con la mia relazione, hanno rinunciato al loro intervento, ma abbiamo voluto dare voce ai tanti amici. Tanti ce n'erano anche da altre città, Rovigo, Mantova, eccetera, ma oggi ci siamo un po' riuniti tutti quelli che in questo periodo si sono avvicinati, quindi abbiamo capito che c'è un'esigenza e che quindi questo manifesto ha questa capacità, ce l'ha indubbiamente questa capacità di fare sintesi di istanze probabilmente diverse. Ci sono istanze più territoriali, istanze più riformiste, eccetera, però comunque le accomuna in una domanda di buona politica, ma anche in una volontà di mettere la faccia e di mettersi a disposizione. Il secondo elemento di soddisfazione di questo compleanno è questa manifesta vicinanza e partnership con Italia Futura. Ci fermiamo qua, nel senso che è importante che sia emersa e sia stata resa pubblica questo nostro percorso, questa nostra vicinanza, ma questa vicinanza e questa partnership in realtà evocano un'operazione politica nazionale, l'ha detto con chiarezza Andrea, che è quello che noi abbiamo sempre detto, e quindi vengo anche un po' alla risposta dell'ultimo intervento: è il nostro vero obiettivo, cioè cambiare l'Italia. Non ci siamo nascosti da un velleitario o, oggi è stato detto forse più correttamente, molto ambiziosa finalità di questo nostro agire politico. Da destra o da sinistra? Vorrei non rispondere. Anche noi abbiamo detto, e nel nostro manifesto è scritto, che non è il bipolarismo in sé che va cambiato, ma è questo bipolarismo malato, improduttivo, coatto che abbiamo in Italia. Possiamo dire che ci interessa poco? Possiamo rispondere così, se è da destra o da sinistra? Noi sicuramente il punto fermo che abbiamo è che oggi la distinzione vera è tra riformismo e conservatorismo, e posso dire che al di là degli stereotipi e del nomen che viene dato a queste cose, togliendoci, ideologismi e appartenenze, magari abbiamo scoperto anche per strada che in realtà non sempre il riformismo oggi sta dove apparentemente viene dichiarato ci sia, e al contrario. Allora non lo so se dobbiamo evocare Cameron e Clegg, se dobbiamo richiamare Smith, noi sicuramente vogliamo costruire una forza politica assieme a tanti altri che la pensano come noi, che si ponga l'obiettivo di governare il paese. A Verso Nord si va sicuramente in compagnia, ma in compagnia di chi accetta che ormai la festa è finita e che o si fanno le riforme oppure chiudiamo e siamo commissariati da Bruxelles. Questo è il punto. Quindi non ci poniamo realmente il problema se questa cosa la facciamo a destra o a sinistra, perché sono categorie rispetto alle quali noi riteniamo di essere molto oltre. Noi vogliamo unire in primis
quelli che sposano il nostro messaggio di riformismo, sappiamo che bisogna arrivare a una percentuale di consensi tale da condizionare lo schieramento in cui ci si troverà. E poi, come sempre in politica, che è l'arte del possibile, ci si allea con coloro i quali sono più vicini alle nostre posizioni. Non è detto che sia la sinistra, non è detto che sia la destra in questo momento. L'appuntamento che do a tutti è, per chi è interessato, sui territori. Siamo in rete, lo sapete, siamo contattabili in tutti i modi. Ci aspetta, come si è capito, ancora un grande lavoro. Lo faremo da soli come Verso Nord, lo faremo anche assieme a Italia Futura sui territori. Quindi grazie della vostra presenza, grazie di aver aspettato così tardi, 15 di luglio, e arrivederci alla prossima.